50, destra 3, chiude, 100, stacca, tornante destro, chiude e pela, stacca ripeto il tornante destro, chiude e pela, chiude e pela, 50, stacca, tornante sinistro, chiude e pela, tornante sinistro, ripeto chiude e pela, 100 Sinistra 3, corta, in sinistra 2, meno, in ripeto sinistra 2, meno, corta, in inversione destra, in inversione destra, 20, e destra 2, più, corta, 2, più, ripeto, corta, 50, sinistra 2, più, 2, ripeto, più, corta, in 2, ripeto, più, corta, in destra 5, 20, ritarda, sinistra 2, ritarda, ripeto, sinistra 2, corta, 100, destra 3 bella taglia sporca bella taglia sporca e apre 50 e sinistra 5 più tieni 5 più ripeto tieni 20 e destra 6 meno in sinistra 3 corta apre 5 su dorso 3 ripeto corta apre 5 su dorso 50 e destra 2 più taglia sporca 2 più ripeto taglia sporca subito sinistra 3 e subito destra 3 taglia subito sinistra 3 più 3 ripeto più per ritardo a destra 3 taglia subito sinistra 3 lascia subito ripeto sinistra 3 lascia 20 sinistra 4 corta 20 dosso subito destra 5 chiude 4 meno 5 ripeto chiude 4 meno in sinistra 3 corta chiude 2 sinistra 3 ripeto corta chiude 2 meno chiude 2 ecco la meno subito stacca tornante destro leva stacca e ripeto tornante destro leva 10 e destra 3 corta per stacca sinistra 1 bella sporca 1 ripeto bella sporca in sinistra 4 lascia in sinistra 4 corta per destra 3 più 3 ripeto più e subito sinistra 4 subito il 4 tieni in destra 3 lunga 3 ripeto lunga in sinistra 3 gira e chiude 3 ripeto gira e chiude eccola per destra 2 più 2 più apre 2 più ripeto apre in sinistra 4 lascia in sinistra 4 ripeto lascia 50 ritarda sinistra 3 lunga ritarda ripeto sinistra 3 eccola lunga in destra 5 50 e destra 5 corta 20 stacca destra 1 stacca ripeto destra 1 lunga subito sinistra 3 subito sinistra 3 lascia per sinistra 3 più 3 più lascia in ritarda sinistra 3 lunga ritarda 3 lunga 100 destra 3 più 3 ripeto più eccola in ritarda sinistra 3 più e ripeto in ritarda sinistra 3 corta 3 ripeto corta per destra 3 lunga destra 3 lunga in sinistra 3 tieni in sinistra 3 eccola tieni in destra 2 più 2 più lunga in sinistra 3 chiude e lascia 3 ripeto chiude e lascia in sinistra 6 50 e destra 4 più 4 ripeto più in sinistra 5 lascia 5 ripeto lascia in sinistra 5 lascia ancora per sinistra 5 corta per destra 6 destra 6 ripeto 50 e sinistra 5 più corta scompone 5 più ripeto corta scompone in sinistra 6 subito destra 6 100 e stacca al cartello al cartello destra 1 stacca ripeto sinistra 2 lunga 2 ripeto lunga 100 ok 4.04 netti era tanto più sporca ok 6 ok ok ok